Dottoressa, io stringo i denti, mi potete aiutare? Sì, perché il bruxismo è una condizione in cui si stringono o si sfregano fra di loro i denti. Questo porta a una eccessiva usura dei denti, quindi i denti diventano più piccoli del normale, più corti o si spezzano addirittura. Da cosa è causato? Il bruxismo è causato da fattori quali lo stress, l'ansia o anche la presenza in associazione di malocclusioni dentali, cioè la presenza di denti storti. Come si può aiutare il paziente bruxista? È importante capire la causa del bruxismo chiaramente tramite la visita medica dentistica. Con la visita medica noi poi possiamo consigliare un percorso di cura che può essere, in caso di disallineamento dentale, l'allineamento del sorriso, quindi se i denti sono storti andiamo a fare l'allineamento del sorriso anche con l'apparecchio invisibile veloce. Poi va associata di solito una terapia neatologica, cioè praticamente l'utilizzo di mascherine su misura di svincolo che permettono di rilassare la muscolatura e di ridurre la sintomatologia. Quindi se pensi di avere il bruxismo, che è una condizione che può causare grossi problemi ai muscoli del viso, del collo e anche alla dentatura andandola a rovinare, assolutamente è consigliata la visita dentistica per programmare un percorso di cura adatto a te.